Ragazzi, ospite eccezionale di grande valore, Loretta Goggi. Ciao a tutti. Ciao. Perfetto. Ciao a tutti. Loretta, finalmente... Questi non si stancano mai, ballano, saltano cose. E sono giovani, sono giovani. Oh beh, scusa, allora? Eh? Allora? Allora è normale che saltino. Eh, anche tu stai a saltare, anche tu saltare, stai fermo un attimo, non riesco a tenerti fermo. No, no. Senti, sono contento di vederti da vicino. No, non vivere. Perché sei mio, beh. Non male, non male. No, dai, non abbiamo mai avuto occasioni. È vero, io ti leggo dai giornali. I tuoi punte, gibotti, sette, otto, cinque. Sì, sì, male oscuro. Senti, no, sono veramente contento di vederti qui. Anch'io. E hai fatto talmente tante cose che non so cosa chiederti. Nella vita, dico. Cosa ti chiedo? Eh? Cosa non ho? No, no, cosa mi vuoi chiedere? Non lo so. Per forza devo chiederti programmi immediati, più futuri. Beh, insomma, immediati sono questa tournée che sto portando avanti con mia sorella Supergogi, che avevo interrotto per fare Fantastico, che va a finire fino a ottobre. E poi dovrei andare in Argentina per fare la promozione al disco in Argentina, in Spagna. Olè. Olè. E poi devo fare questa promozione a questo disco, sono molto contenta di poter cantare, perché come tu ben sai, no, forse non lo sai. No, so, so, so. Ho iniziato da ragazzina cantando e tutti dicevano, questa qua è una cosa canta, questa voce qua, normale, senza difetti, non gli trema la voce, non è rauca, non c'è niente. Sbagliavi per troppo sapere? Sì, beh, oddio, non voglio dire questo, magari che è esagerato. Però insomma, con l'aria del sabato sera, sono riuscita a uscire dal genere delle marcettine disco per siglette, eccetera, per tentare un genere un po' più personale, adesso con questa canzone di Savio e Califano, tento la strada del romano, perché in fondo Roma rimane la mia città, anche se vivo a Milano. Ma, oi, ma va avanti così. Se non sbaglio, è bellissimo di parlare, c'hai mille voci, oltre che la tua. Senti, allora, se non sbaglio, si chiama Notti d'agosto. Notti d'agosto, sì. Dal 1 al 31? Dal 31, io c'ho quel periodo lì e poi sai com'è, il lavoro mi chiama. Beh, ragazzi, un grosso applauso a Loretta Goji, a Popcorn. Guarda, non l'ho fatto a nessuno. Grazie. I Notti d'agosto. Le notti d'agosto hanno sempre un sapore di festa E noi come scemi se semmo montati in la testa L'estate fa sognà E c'è se può cascà Ma alla fine che resta Una discoteca, un ballo, un'illusione anch'io Alla cosa seria c'hai creduto pure tu La luna muoveva coi fili le due marionette Io e te sulla spiaggia di notte Chi più di noi Ha creduto in un amore Chi ha passato tante notti Sveglio e arriva al mare Chi più di me Ti ha briagato di parole E poi Me ne andai così dimenticandomi Di te Una discoteca, un ballo, un'illusione e più E nell'illusione sei caduto pure tu Chi più di noi C'è rimasto male più di noi E noi come scemi se semmo montati in la testa L'estate fa sognà E c'è se vuoi sbaglià Ma alla fine che resta Le notti d'agosto so sempre Padrone del cuore Le solite notti di mare Chi più di noi Ha creduto in un amore Chi ha passato tante notti Sveglio e arriva al mare Chi più di me Ti ha briagato di parole Chi se ne è andata poi Dimenticandosi di te Una discoteca, un ballo, un'illusione e più E nell'illusione sei caduto pure tu Chi C'è rimasto male più di noi Guarda Se è la prima volta Abbiamo il microfono qui Mi sembra giusto E c'è la prima volta Che un desciò che posso presentare Un assist grosso e grande Come la Loretta Goji Grazie Scusate anche le puntature le mie lingue Perché Loretta non abbiamo come la nostra lingua